Buon compleanno Tanga, un anniversario lungo un anno per il più ridotto degli indumenti, che sia intimo o da spiaggia. Era infatti l'estate del 1981, giusto 30 anni fa, quando Frederick Mellinger, sotto il marchio californiano Fredericks of Hollywood, lanciò il micro slip ispirato all'omonimo costume da bagno già popolare da un decennio sulle spiagge brasiliane. Non immaginavo allora che sarebbe diventato un fenomeno commerciale di costume, disse anni più tardi il creatore in un'intervista. Ma era sempre una calda estate, questa volta del 1972, quando Rose Di Primo, modella carioca, tagliuzzò il già non esagerato costume da bagno per partecipare ad una festa sulla spiaggia di Ipanema. Secondo la leggenda è così che, non si sa quanto consapevolmente, diede comunque vita a quello che sarebbe diventato la bandiera del paese, il tanga. Ovviamente apprezzato dalle bellezze locali per il fatto di non mettere più nessun velo, neanche quello di un succinto bikini, già simbolo della rivoluzione sessuale, alle bellezze esplosive di quello che anni più tardi sarebbe stato definito il lato B. E non a caso in Brasile continua ancora oggi la gara delle ballerine del carnevale per entrare nel Guinness dei primati, per superare il record del costume più succinto, ultimo traguardo i 3 centimetri.